Cosa? Bestemmio Non ti sento, Dora, che cosa dici? Ho detto bestemmio, porra! Ho capito! Ho capito! Bestemmio Di tutto e di più Soprattutto i più famosi I più famosi A parte Padre Pio Che Dio lo abbia in gloria Ma perché bestemmia? Ma solo per cose gravissime, ovviamente Porca madre! Il Napoli sbaglia il rigore Ed è fuori dalla coppa Mannaccia Mi dispiace signora Ma i suoi buoni sono scaduti ieri Ma porca madre Nonna Ci sposiamo Porco di Rich Forrester lascia Beautiful per sempre Porco di